Allora, intanto chi si deve vergognare siete voi, ma non di cantare una canzone così, ma dell'ignoranza con la quale avete affrontato un pezzo di questo genere, con la supponenza con la quale parlate di cose che non sapete neanche cosa siano, con la strafottenza con la quale vi rivolgete a un artista come Daniele Silvestri, a una canzone, voi sapete di cosa parla la paranza? Voi lo sapete che lì dentro si parla di mafia, di cosa nostra, lo sapete sì o no? No, perché siete ignoranti, presuntuosi, supponenti, saccenti e fate una figura terribile, perché sembrate quello che poi di vostro non siete, ma davanti a una roba del genere io mi vergognerei, ci vestiamo da papere? Grazie. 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 Grazie.